Voglio andarmene da questo inferno di ghiaccio Allora ho buone notizie, riscontri dagli esploratori I nativi hanno un villaggio dall'altra parte della montagna Presto verrà il tuo momento Il nostro momento, ma questa volta cerca di restare lucida Che intendi dire? Sei sentimentale con lei La ragazza, ed è per questo che è ancora viva Non possiamo permetterci di guardare al passato Dubiti di me? Sai quanto ho dato alla Trinità? Quello che ho sacrificato, quello che ho affrontato Sto bene La vita è stata impietosa con entrambi Ma ho giurato di proteggerti sempre Sarei io una sentimentale? Te lo prometto Alla fine ne sarà balsa la pena con la sorgente divina Tu vivrai Ma soprattutto vivrai in un mondo senza peccato Manda gli uomini in quel villaggio Scopriamo quello che sanno È troppo rischioso Lasciami i miei piaceri Tutto questo non conterà Una volta raggiunto il nostro scopo Constantine, vieni alle calle di detenzione Siamo una cosa sola Sorella Ricorda Sempre Che stai facendo? Quando l'umanità sarà giudicata Gli infedeli verranno ridotti in cenere E la cenere Verrà dispersa Chi ha fede sarà glorificato E avrà La vita eterna Scappa Ti troverò Dobbiamo trovarli Continuate a cercare Devono essere qui Da qualche parte Non so Grazie